musica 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 leal la ficca ad alcune persone piace alla vecchia maniera in questo cazzo di fattoria pensiamo che l'erba riguardi le palle leal leal ma vorrei farvi capire con questo che la ficca rimasta la vecchia servono una sola scatola di marihuana per creare mille piante di erba decreti porca troia che troia da quando siete venuti qui abbiamo ereditato i cazzi di bambini adesso avviva ossereso danni ambientali pesche eccessiva kyle danni ambienti eccessiva pesche cestali cacca ci hanno rubato i nostri so e star allora hai inserito tutti i culi si ho appena finito oh tutto qua se ciao ciao steven che mi dici di scolparmi oh si vieni ora ti faccio oh cosa ne pensi quello è diego il mio giardiniere vaffanculo cosa il cazzo non è abbastanza buono non ti piace più no sto solo provando a capire come funziona mi piace ah si mentre voi stronzi eravate lì a farvi i cavoli vostri io mi guadagnavo da vivere e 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 randy hai fatto un accordo con randy hai fatto un accordo canutafia i nendi abbiamo un accordo in corso per fermare la ficca in casa una volta per tutte oh ma io tu sei un asciugamano cerco solo di proteggere la nostra attività l'erba dovrebbe essere uno stupido modello di business per fare soldi è un dono di dio e non qualcosa che viene strumentalizzato da uno stupido shogamano io sono io qual fa Grazie a tutti